Siamo nella città operativa della Polizia Locale di Cologno Monzese e siamo col sindaco di Cologno Angelo Rocchi. Sindaco, ci parla un po' della sicurezza in città e di come il comune si appresta a rendere ancora più sicura la nostra Cologno. Sì, allora è un impegno che ci siamo presi con tutta l'amministrazione già dal mio primo mandato, ma che viene rafforzato in questo secondo mandato. Cologno è una città che ha bisogno di sicurezza, siamo convinti che abbiamo fatto tanto, c'è ancora tanto da fare. Noi la quota 100 l'abbiamo raggiunta, la stiamo raggiungendo delle 115 telecamere che saranno posizionate sul territorio. E nei nostri obiettivi è quello di arrivare a regime con una forza di polizia locale, uno ogni 1000 abitanti, quindi dobbiamo arrivare a circa 48 unità su tutto il territorio e questo è l'obiettivo che ci siamo posti insieme all'assessore. Quindi il terzo turno in modo continuativo per il controllo del territorio la notte e la sera e una stretta collaborazione con le forze dell'ordine. Noi abbiamo raggiunto dei buoni obiettivi nella lotta alla droga, allo scambio anche di sostanze stupefacenti. Abbiamo fatto un bel lavoro sulle attività commerciali, dove abbiamo fatto le nostre verifiche, i nostri controlli. Anche in termini di igiene ambientale l'attività è settimanale nelle aziende dove si va a combattere l'illegalità e le attività non regolari, per cui sono molto contento dell'attività dell'assessorato e del comando, sono anche contento di questa struttura che comincia a dare i suoi frutti. Sì, è una nuova struttura che è entrata operativa qualche anno fa, forse no, 1 o 2 anni fa, un anno fa, 2 anni fa. Il polo della sicurezza è nel mio programma della precedente amministrazione e tra l'altro adesso la fortuna vuole che su quest'area andiamo a realizzare anche gli edifici per quanto riguarda la protezione civile, la sede operazione della protezione civile. Se non sbaglio sono iniziati i lavori, anzi magari dopo andiamo anche a vederli. Su quest'asse di via Boccaccio stiamo facendo anche i sopralluoghi con AST per la riqualificazione dei 2 ambulatori, Sì. perché verranno potenziati e riqualificati. Tra l'altro si avvieranno a breve i lavori della asportazione dell'amianto della Toriani e questa è una bella notizia per questo quartiere e nelle prospettive la riqualificazione generale di tutta la via Boccaccio, c'è proprio un modello Viale Lombardia di risistemare questa zona perché con l'occasione che rifaremo l'area Toriani ci sarà anche da mettere mano su questa porzione di territorio. Certo. E diciamo questo edificio pubblico di sicurezza senz'altro è una testimonianza importante per un quartiere, il quartiere Stelle, questo quartiere che ha avuto in passato qualche criticità, però vediamo che i segnali sono positivi. Quindi riqualificare un po' anche alcune zone di Cologno che in passato erano un po', diciamo, non tanto sicure, ecco, questo è il quesito. Abbiamo parlato prima di telecamere e di sorveglianza o di targhe che venivano recepite poi dalle camere stesse mentre transitavano le macchine. Ma questo è un comune dei tanti o dei pochi che ha attuato poi questa innovazione tecnologica? Siamo il comune di città metropolitana con più rapporto telecamere abitanti probabilmente. Se fate un'indagine, almeno fino a qualche anno fa, eravamo il comune con più telecamere in rapporto agli abitanti e questo è importante. 5 anni fa abbiamo iniziato il percorso di attivazione di queste telecamere e il livello tecnologico, l'avete visto, è È avanzato. avanzato, con programmi sofisticati. Sì, poi diciamo che anche alla notte c'è una ottima qualità visiva delle immagini, perché adesso è giorno, ma se venite alla notte vedete proprio un livello quasi giornaliero. Tra l'altro anche sull'illuminazione la città si è rinnovata perché abbiamo sostituito tutti gli impianti di illuminazione, le luci sono tutte bianche a LED e anche questa cosa aiuta a dare un senso di sicurezza più in certe zone della città. Diciamo c'è da lavorare tanto e con l'assessore
abbiamo l'obiettivo di avere anche un terzo turno continuativo per avere Quello è l'attività, importante. perché questo serve per far collaborare le forze dell'ordine tra di loro e durante la notte avere, diciamo, un servizio per i cittadini. Forze dell'ordine comunque cooperano insieme molto spesso in più operazioni congiunte, come il comandante diceva spesso anche. Sì, il controllo del territorio fa parte proprio anche dell'attività di coordinamento tra i comandanti e anche con i carabinieri, con tutte le forze dell'ordine, e devo dire che qui viene fatto egregiamente il lavoro e spesso abbiamo dei riconoscimenti anche a livelli alti sull'attività che viene svolto dal nostro comando. Chiaro, siamo qui col comandante della Polizia Locale del Comune di Cogno Monzese, Silvano Moioli, e l'assessore alla sicurezza, Salvatore Loverso. Comandante, ci sono stati dei fatti di vandalismo in città. Abbiamo visto da alcune immagini dei vasi rovesciati durante la notte. A livello di sicurezza in città, come siamo posizionati col Comune di Cologno? Abbiamo delle metodiche, telecamere smiste su tutto il territorio, o come siamo messi? Buongiorno a tutti. Allora, il Comune di Cogno Monzese negli ultimi 6 anni ha collocato sul territorio 37 telecamere di videosorveglianza nei parchi e nei luoghi sensibili e altre 49 telecamere lungo le strade, e sono telecamere dedicate alla lettura automatica delle targhe. Questo è quello che è l'esistente, quindi ci sono circa 86 telecamere attualmente funzionanti a Cologno Monzese. A queste si stanno per aggiungere altre 25 telecamere, 12 a completamento del circuito di video controllo dei veicoli circolanti, quindi altre telecamere posizionate lungo tutti i varchi cittadini, entrate e uscite dalla città, e in alcuni punti strategici, e poi stiamo videosorvegliando altri 3 parchi cittadini. Sono questi 2 cantieri che stanno per concludersi, sono cantieri finanziati da Regione Lombardia e saranno conclusi entro il 15 di dicembre. Alla fine di questo percorso saranno oltre 105 le telecamere installate e funzionanti sul territorio. E siamo partiti praticamente circa 6 anni fa dall'anno 0. Non è finita qui, no? L'amministrazione comunale ha intenzione di proseguire in questo percorso di sicurezza, di creare più sicurezza alla città attraverso la videosorveglianza, e quindi per l'anno prossimo ci sono già nuovi progetti in cantiere. Però bisogna essere anche chiari, la videosorveglianza non è l'unico modo per fare sicura una città, per rendere sicura una città. È un passo, è un primo passo, a cui però si dovranno aggiungere nuove risorse umane, nuovi agenti, nuovi ufficiali, in maniera da completare anche l'intero organico della Polizia Locale. Secondo canoni così prestabiliti in Regione Lombardia, si ritiene che un agente di polizia locale ogni 1000 abitanti sia il giusto numero, no? Di agenti da avere sul territorio. Cologno ha 48.000 abitanti, attualmente siamo 39 vigili, e quindi abbiamo ancora qualche passettino da fare, e l'amministrazione comunale si sta impegnando per risolvere anche questo gap formativo. Bene, bene. A livello di telecamere o sorveglianza comunque della città, il monitoraggio è in real time, nel senso i vari reati o eventuali crimini o anche stradale vengono comunque recepiti immediatamente? Come funziona il discorso delle indagini? Avete un quadro generale della situazione su tutta la città? Allora, come dicevo prima, abbiamo concentrato in questa fase le telecamere nei parchi cittadini, chiaramente andando a selezionare i parchi nei quali ci sono maggiori problemi dovuti anche a
convivenza civile tra cittadini di varie etnie, all'uso improprio delle strutture dei parchi e a cose di questo tipo. E poi abbiamo collocato, assieme a queste telecamere di videosorveglianza nei parchi, abbiamo selezionato alcuni punti sensibili del territorio, ad esempio quei luoghi dove più frequentemente vi è un abbandono incontrollato di rifiuti, no? Cose di questo tipo. E questo è il circuito di videosorveglianza, come dicevo prima. Tutte le immagini vengono portate nella nostra centrale operativa, sono in diretta, vengono registrate, sono registrate così come prevede la legge sulla privacy per un tempo determinato, dopodiché vanno in sovrascrittura, e le stesse immagini in diretta che abbiamo noi le ha anche la Tenenza dei Carabinieri. A fianco a questo circuito di videosorveglianza vera e propria, come dicevo prima, vi è un altro circuito di videosorveglianza che è quello della lettura automatica delle targhe, cioè in sostanza ad ogni entrata e uscita della città e negli snodi principali sono collocati attualmente 49 telecamere, se ne andranno ad aggiungere altre 12 e in questo caso non è una videosorveglianza, ma le telecamere fotografano ogni veicolo in entrata e in uscita e poi fanno una foto in infrarosso sulla targa. Questo sistema è un sistema molto efficace per le indagini di polizia giudiziaria. Ci ha portato a risolvere non solo molti casi su Cologno, ma anche casi che riguardavano reati commessi al di fuori del territorio cittadino. L'ultimo in ordine di tempo è stato quell'omissione di soccorso che è avvenuta lungo l'autostrada Milano-Genova, dove un conducente di una macchina, per un litigio precedente con un conducente di un'auto, giunto in una galleria, lo ha tamponato il motociclista e poi è scappato. La polizia stradale ha verificato che l'auto era uscita al casermo di Melegnano, ha diramato l'allerta ai comuni dell'Interland e noi siamo stati in grado di intercettare il veicolo e di prendere il responsabile. Anche in altre situazioni abbiamo aiutato le forze dell'ordine a risolvere dei casi. Mi viene in mente l'omicidio di 3 anni fa circa a Cernusco, un omicidio che è avvenuto a Cernusco sul Naviglio e in quel caso i responsabili del reato avevano lasciato l'autovettura con cui avevano commesso questo efferato omicidio a Cologno Monzese. Analizzando i filmati e i vari transiti di questo veicolo e di altri veicoli, il nucleo Carabinieri di Milano, che poi ha risolto brillantemente l'operazione, è stato in grado di identificare il complice e i responsabili. Ho fatto 2 esempi, ce ne possono essere tantissimi altri, ce ne sono tantissimi altri. Certo. Sicurezza è un concetto molto ampio e l'amministrazione comunale si deve sforzare, cosa che sta facendo, si deve sforzare ad agire non solo in investimenti per telecamere, ma anche, come dicevo prima, potare le siepi nei giardini o nei luoghi pubblici dove vi è magari un passaggio di persone, ad esempio di donne, no? È utile, illuminare meglio la città, illuminare meglio i parchi. Sono tante le operazioni che si possono fare per dare più sicurezza. Sassuolo Verso, il Comune di Cologno come si pone in questa ottica di rendere la città sempre più sicura? Beh, noi adesso siamo tutti, sia io che alcuni assessori, siamo assessori nuovi. Il comandante stava appunto parlando in merito alla sicurezza per quanto riguarda il verde e anche ha parlato per quanto riguardava il comando di polizia locale. Ovviamente questa amministrazione, il sindaco si è reso più che disponibile. Il sindaco ha già detto che per quanto riguarda la polizia locale nessun problema a fare le assunzioni. Siamo arrivati a 38 vigili, 39, adesso non so se gli ultimi 2 sono arrivati. Ovviamente l'intenzione di questa amministrazione è, nel mandato del sindaco Rocchi, è di completare il suo iter di sindaco lasciando la città totalmente in piena sicurezza. Piena sicurezza cosa si intende? Si intende di avere almeno 45 vigili a servizio, ovviamente poi l'intenzione è di allargare
il terzo turno, perché adesso il terzo turno a fine ottobre finisce, anche se abbiamo già preso l'impegno di prorogarlo per novembre e possibilmente anche, come parlavo con il comandante, anche a dicembre, e il sindaco su questa cosa è d'accordissimo. Senta, in base a quello che abbiamo visto nelle immagini poi di atti di vandalismo, del buttare giù i vasi nella città di Cologno, lei come assessore alla sicurezza come valuta l'accaduto? Allora, io dalle prime immagini che io ho visto personalmente sono tutti ragazzini. Mi sembra di aver visto addirittura qualcuno che potrebbe sfiorare i 14 anni. Già mi chiedo, a 14 anni, stare in giro alle 3 di notte, vabbè, lì c'è un problema di fondo, i genitori che insomma dovrebbero tenerli a casa a quell'età. Il più grande mi sembra che forse non arriva a 18 anni, di quelli che abbiamo visto. Secondo me è una bravata. Io adesso non lo so, poi si valuterà quando, se verranno presi su cosa fare e cosa non fare, perché insomma io ho avuto già esperienze del genere nel mio lavoro dove abbiamo fatto delle denunce e poi le denunce le abbiamo ritirate, perché essendo ragazzini di 14-15 anni non è che possiamo andare poi a rovinare l'esistenza di un ragazzino di 15 anni. Certo. Queste sono valutazioni che farà l'amministrazione quando verranno presi, se verranno presi. Va bene, ringrazio l'assessore Loverso e il comandante Moioli. Una città sicura, possiamo dirlo. Mi sento di dire è una città abbastanza sicura, da come penso io c'è ancora tanto da fare per renderla sempre più sicura. Grazie Sindaco. Grazie a voi.